Signore? Chi è? Marco Baldini della Radio 2? Ciao! Allora, stai bene? Sì. Bene. Dimmi. Senti, faccio il giro largo, faccio il giro. Saluto. Sta bene anche Cremonesi, stanno tutti bene. Sì, saluto il tuo pubblico. Grazie, eccoli. Ciao ragazzi. Eccoli qua. Senti, ma sta bene anche il gobbo? Così. Non è perché per caso. No, non svenire. No. Dicevo, sì. Ma sta bene il gobbo? Allora, ecco. Fammi dire due cose. Sì. Mi ha chiamato la moglie di Riccardo. Ah, Riccardo lui? Sì. Cocciante? Sua moglie, Smeralda, mi ha chiamato. Mi ha detto, Fiorello? Sì. Ho visto quello che tu fai. E non è giusto, sembrava somigliava un po' a... Sì, sì. A Carla, sì. Parlava... Qui? Come Carla. Sì. Allora mi ha detto, non è bello quello che tu fai. Ah. E io le ho dato ragione, ho detto, Esme, sì. Hai ragione. O Alda. Perché non è... Sì, dipende sì, poi. Con te. Sì. Ho detto, io ti prometto, e ora ho fatto una promessa a una signora, sì. Io quando prometto a una signora... Mantieni. Io sono un signore, non un pirata, lo sai. Sì. Lo sai questo. Sì. Allora, io gliel'ho promesso, quindi non lo farò più. Ma sai qual è... Per non farlo più è facile, basta non cantare più canzoni? Le canzoni di Riccardo Cocciani. Perché se tu canti le canzoni di Riccardo Cocciani, poi a un certo punto arriva che magari. Sei tentato. Sì, un po' sì. Ce ne canto una di decrescenza. Va bene, dai. Va bene? Bella. Così la facciamo seria, non succede niente. Seria, tranquillo. Ok, tranquillamente. Signori, ancora di decrescenza. Bene. È nuovo questo faro, vero? Bellissimo. Sentiamo. Non vedo più, vedo, sai quando... Ok. Atmosfera, giusta? Giusto, giusto. Sì, aspettiamo un attimo. Così, un colpetto. Sì. Se lo puoi fare anche in maniera più dolce, ti... Oh. Notte alte sono sveglio. Sei sempre tu il mio chiodo fisso. Bella canzone. Insieme a te ci stavo meglio. Benissimo. Vedi? Liscia come l'olio. E più ti penso. Senti il penso. Sì. Come esce. Sì. E più ti voglio. Sì. Tutto il casino fatto per averti. Sì. Per quest'amore che non frutta. No. Che c'è? Ho visto una specie di tic. No, movimento. Il prurito, il sudore, il caldo. Ecco, ormai la primavera è arrivata. Certo. E adesso che ti voglio bene. E c'era un movimento strano, non so, come impercettibile. No? Sembrava. No. Ti perdo. Oh, bravo, così. Cos'era uno sbadiglio quello? Sì, sai. Guarda, sono le 11:10, quindi sì. Stavo un momento e lui mi ha fatto. Ecco. Anzi, sono stato maleducatissimo perché non ho messo la mano davanti. Bravo. Proseguiamo. Ancora. Sì. No, ti prego. No. Per favore. Ce la puoi fare. Ora. Via la mano. No. La mano ferma, ce la puoi fare, puoi resistere. Lo so, io ci sto tentando. Cerca perché di io da quella sera non ho fatto più l'amore. No. Respingila. Non c'è niente da fare. Non me ne f- ecco. E che niente. È venuto fuori il gombo, non c'è niente da fare. Qualsiasi canzone facciamo. Vabbè. Buonasera. Buonasera, Gobbo. Come sta, signor Gobbo? Bene? Meno male. È la nuova versione di Gobbo. Questa è nuova, eh? Sì, sì.
Vabbè. Buonasera. Buonasera, Gobbo, sta bene? Non ce l'ho fatta a rimanere dentro. L'ho vista, è uscita. Sono dovuto uscire. Eh sì. Anche perché sto male. Ah, male? Cos'ha? Cos'ha? Perché sta Nulla. Male? Meno male. Sono andato dal dottore, dal mio Gobbo pedista. Sì. Sì. Vabbè. Che piede ha fatto il dottore? Mi ha ascoltato. Ah. Mi ha messo dietro. Sì. Come cavolo si chiama? Lo steto. Sì, stetoscopio. Prego. Di niente. Ha messo il cosino dietro. Sì. Mi ha detto dica 33. Io l'ho detto, ho fatto l'eco dentro. Si è venuto fuori. 99. Sì, col mio gobbone che mi ritrovo. L'altro giorno pioveva. E 40 filippini. Sì. Si sono riparati sotto la e non me ne la fa. Vabbè. Senta, signor Gobbo, ci canta una bella canzone delle sue. No, non cada. Una canzone allegra. Bella allegra, mi raccomando. Ma prima vorrei un fazzolettino. Ah, fazzolettino? Sì. Qual mai? Non mi vedi in faccia come sono. Ah, sì. Sembro una pescherina. Ecco. Dopo che si deterge. Vabbè. È molto tardi. Sì, ma ce la canti ormai. Una canzone delle mie. Sì, allegrissima, mi raccomando. Quell'allegra. Sì. E la comincio. Vola, vola, vola. L'ape ma. Ah, questa è allegra, sì. Gialla e nera, nera. Sì. Ma già! Tanto Gaia e vola sopra un monte. Sì. E sfiora il cielo. Sì. Per rubare il nettare. Da un melo. No, oh, allegra. Ma su quel melo. Ecco. Il mio chihuahua. Ecco. Ci ha fatto la pipì. Ma perché? Allora l'ape Maya si è arrabbiata, è partita col pungiglione e mi ha trapassato il chihuahua. Ecco. Il chihuahua appunto dall'ape Maya. Che ha fatto? È gonfiato come una zampogna. Dico cosa faccio adesso, mi dicono curalo con l'ammoniaca. Quanti sono? Sono sei. Uno per puntata. Sì, infatti. L'ho immerso nell'ammonia. Sì. Non ha resistito. Ah. E adesso cosa faccio con un chihuahua morto nell'ammonia? Non lo so, che ci possiamo fare? Il chihuahua ammoniaca. Grazie al Gobbo. Questione di Gobbi. Questione di Gobbi.